Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi nel canale vostro Marietto Veneziano. Oggi parleremo appunto di nuovo di questa situazione un pochettino allarmante che stiamo vivendo in Italia e anche un pochettino di questa situazione che si sta vagliando, cioè che sta dipanandosi all'orizzonte di questa esercitazione dei militari americani della NATO che sono venuti in Europa o verranno in Europa prossimamente e staranno qui fino a luglio, e si parla di circa 20.000 militari super equipaggiati e altri 10.000 che sono già in Europa, più 7.000 della NATO che sono poi soldati militari che vengono prelevati dai vari eserciti europei. Quindi si parla circa di 37.000 militari che si eserciteranno ai confini con la Russia, super armati, tanto per cominciare a capire le dimensioni. Questi qui avranno super carri da 75-70 tonnellate e nello stesso tempo in questo periodo stiamo vivendo come si suol dire, un periodo in Italia molto molto particolare. Però prima di iniziare questa super e brevissima pillola vi chiedo di iscrivervi al canale di Indegare Marietto di Veneziano, di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook e nel canale di Telegram, dove lunedì sera alle 20:30 abbiamo un incontro di esoterismo. Bene cari amici, iniziamo questa pillola. Allora, da come avete visto si tratta di pane e ignoranza, proprio perché Osho diceva che il peccato originale non era Adamo ed Eva, ma è proprio l'ignoranza. Allora, se snoccioliamo i dati su questa patologia che sta girando, in cui insomma molte persone si stanno allarmando, bisogna guardare che ai dati in pasto dalla stampa, dal New York Times e altre testate di alto profilo, finora questo virus che gira ha fatto 4.000 morti, 4.000 decessi, che sono tantissimi, però per la maggior parte tutti in Cina, più di 3.000 in Cina. Gli altri rimanenti sono stati in un certo senso spalmati su tutte le altre nazioni del mondo. E si parla di più di quasi un mese. Questi dati in un mese ha fatto più di 4.000, che anche un morto è sempre gravissimo, ma ne ha fatti 4.000 in un mese più o meno. Invece la tubercolosi ne fa 4.000 al giorno, però non si è mai alzato un velo così importante di panico nella popolazione per la tubercolosi. Quindi vedete che le sproporzioni sono, come si suol dire, diverse. Poi bisogna anche tenere in considerazione un'altra cosa molto importante, e che ho già spiegato in altre pillole, che noi dal 2008 in avanti praticamente abbiamo smantellato per via di soldi, di economia, tutti quegli istituti preposti per poter far fronte a un'emergenza di questo genere. E quindi quando è arrivato questa benedetta patologia, le nostre infrastrutture purtroppo erano deficitarie e deboli, e quindi lo spavento ha preso gioco facile. Ma nella realtà, se guardiamo i dati nudi e crudi, la situazione non è poi così tragica e tremenda come la vogliono far passare, perché nella realtà solo a livello mondiale in un giorno muoiono più di 4.000 persone di tubercolosi e 8.000, ripeto 8.000 bambini denutriti dai 5 anni in giù ogni santo giorno. Però per questa patologia l'Italia è subito corsa ai ripari. Giustamente il governo italiano, visto che purtroppo non ha questa infrastruttura per poter analizzare questa minaccia, ha attivato tutti i meccanismi che si può per poter far fronte a questa minaccia di questo virus, no? Comunque è chiaro che forse è stato un po' troppo sovrastimata questa minaccia. Però al di là di questo, che ci sta, perché così il popolo italiano si rende conto anche e si esercita in un certo senso anche a quello che dovrà avvenire, bisogna tenere in conto anche questa nuova situazione di questo nuovo esercito che sta arrivando dall'oltremanica, dagli Stati Uniti, a fare questa esercitazione già programmata da tempo per in un certo senso salvaguardare l'Europa. Però a loro queste restrizioni per via di questo virus non sono state
fatte. Addirittura si vedono questi militari che scendono dall'aereo e abbracciano e baciano i loro commilitoni che li stanno aspettando. Quindi cioè il virus è lo stesso, ma sicuramente o i militari non sanno che esiste questo virus, oppure sono stati vaccinati, oppure i militari sanno che questo virus è un pochettino sovrastimato. Quindi già da queste immagini che si vedono di questi militari si capisce benissimo che loro hanno altri tipi di informazione che abbiamo noi. Però noi dobbiamo sempre tenere in considerazione che questi militari ci sono, staranno qui fino a luglio, e quindi vuol dire che ci sarà circa 30.000 militari in Europa che girano, stranieri, americani, e che danno un segnale forte, molto forte, non solo l'Europa, che in un certo senso è benedetta a queste persone che vengono in un certo senso a difenderci, ma danno un segnale forte anche a chi? Ai russi. E il vostro Marietto, nelle varie visioni che ha avuto a 15 anni e anche nel 2008 e anche a 21 anni ha avuto le visioni, cioè in altre parole è stato trasportato nel futuro e ha visto queste situazioni, cioè praticamente il vostro Marietto ha visto proprio città distrutte militarmente europee, e quindi nel 2008 addirittura una grande veggente mi ha fatto vedere quando lei sarebbe morta in un attacco terroristico, e io gli ho chiesto: ma scusa, sei così potente, ma come fai a non sfuggire a questa cosa qui? E lei mi ha risposto: è il mio karma. Quindi io vi ho già spiegato che siamo sotto l'influsso di Urano che è nella casella del Toro, e quindi sotto il lato profilo materiale di edifici, di società, di materiali ci saranno dei grandi scombussamenti. Noi in questo momento stiamo in un certo senso correndo ai ripari. Gli Stati Uniti, nel bene o nel male, ancora una volta ci stanno dando una mano forte, e bisogna vedere questo aiuto come una benedizione, perché sicuramente loro non fanno salti di gioia a spostare 30.000 soldati fuori da casa loro, ma sentono molto probabilmente, o vedono, o hanno sicuramente dei radar che gli sta facendo vedere che è il momento di dare un segnale forte alla Russia. Quindi, cari amici, come ho già detto, dobbiamo in un certo senso ricordarci che l'ignoranza è il peggior nemico, dobbiamo sempre avere gli occhi aperti e le orecchie come il Topo Gigio, sempre pronti come dei sonar a capire gli avvenimenti e a sentirli. Il vostro Marietto vi metterà sempre delle pillole e dei circuiti radionici difensivi nel sito al Capitano e su Face, e ho già messo anche un ebook qualche anno fa proprio in previsione di questi momenti che stanno arrivando, quindi se volete potete scaricarli e attivarli in difesa dello stivale. Per il momento il vostro Marietto chiude qui, vi ringrazio di avermi seguito, vi chiedo, se non avete ancora fatto, di iscrivervi al canale di Illegale Marietto Veneziano e di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook. Grazie cari amici e alla prossima, ciao.